Passa in Consiglio Comunale la mozione contro la riforma costituzionale. Astenuti il sindaco Massimo Cialente e il consigliere Cimoroni. Il PD dice no e anche l'IDV. Il presidente del Consiglio Comunale Carlo Benedetti invece vota sì. Il sindaco Massimo Cialente prende tempo e attende di conoscere la posizione di Bersani. Ma io aspetto un pochettino quello che sarà l'evoluzione all'interno del PD. Quindi Bersani? Ma è chiaro che io in questo momento sono tuttora molto più vicino a quelle posizioni. Diciamo che rispetto alla situazione io credo che Renzi molte cose che stia facendo abbia mosso molte acque chete, per una mancanza di coraggio c'è sempre stata. Nello stesso tempo ritengo che io non sopporto questa riforma costituzionale che resti un Senato che secondo me poteva essere benissimo escluso perché il bicameralismo non serve. Non sopporto mai però le liste bloccate, io sono un nemico delle liste bloccate per principio, sono stato eletto la prima volta deputato con i voti che le persone mi dettero sulla base di una vera campagna elettorale, mi vedeva partire più che sconfitto, che mi vide più che vincente. La seconda volta ero un nominato col Porcellum e non mi piacque. Intanto si presenta in consiglio comunale con un cartello Verità per la strage Vincenzo Vittorini, che insieme ad altri familiari delle vittime del sisma per il 30 marzo ha organizzato una manifestazione cittadina. Da oggi e fino alla fine del mio mandato porterò con me, fin quando non si farà verità e piena luce sulla strage dell'Aquila, porterò con me e porterò con me in consiglio comunale questo striscione. Il 30 poi, questo come consigliere comunale, come familiare delle vittime, insieme a Pierpaolo Visione, a Maurizio Gore, a Massimo Cinque invece, abbiamo convocato tutti per il 30 marzo. Il 30 marzo è il giorno in cui parte tutta l'operazione mediatica, c'è la telefonata. C'è la telefonata che ha dato il là alla morte e all'uccisione di 309 persone. Quella sarà una manifestazione per dire no all'insabbiamento, per dire no a far cadere nell'oblio